Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savino Tessio creato una nuova poesia dal titolo Convivenza Comune spero che la condividerete dopo Considerazioni sulla poesia Dobbiamo saper convivere aiutando gli altri e saper mostrare al mondo i veri valori Dobbiamo avere lo spirito della convivenza cioè vivere con gli altri nella maniera opportuna nella maniera migliore Dobbiamo interagire comprendendo i problemi per poter aiutare i fratelli bisognosi bisogna quindi creare un collegamento molto forte più forte ancora della fratellanza umana che ci unisce, ci solidifica Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Convivenza Comune Dobbiamo saper convivere aiutando gli altri e saper mostrare al mondo i veri valori Dobbiamo interagire comprendendo i problemi per poter aiutare i fratelli bisognosi Dobbiamo mostrare la parte nostra più bella per poter realizzare un'armonia sincera Convivenza Comune Comprendendo chi cerca Nel nostro ben vivere la parte più bella Grazie e spero la condividerete Arrivederci